Brodo di cappone in CBT. Quante volte abbiamo sentito dire o fai un buon brodo o fai un buon bollito, ma se volessimo non dover scegliere, tra i brodi di carne, quello di cappone è il mio preferito e vi assicuro che prepararlo in questo modo è veramente una bomba e il cappone non è da meno. Questo perché il sottovuoto offre dei benefici cruciali per questa preparazione, sia per quanto riguarda il risultato finale che a livello organolettico. Infatti nella preparazione tradizionale bisogna settare un compromesso decidendo se ottenere un buon brodo ma un cappone stracotto e povero di gusto, oppure un cappone cotto a puntino e gustoso ma un brodo scarico. La mia lunga esperienza con la bassa temperatura mi ha permesso di trovare la giusta combinazione per centrare entrambi gli obiettivi. Alla fine del processo il cappone sarà cotto a puntino e il brodo risulterà intenso e corposo, e non da ultimo questa tecnica ci consentirà di preparare il nostro bollito e brodo in largo anticipo e averlo a disposizione per ogni evenienza. Se mi seguite e avete già un minimo di dimestichezza con le cotture sottovuoto, sarete già consapevoli che le temperature necessarie per questa cottura non sono sufficienti a cuocere anche le verdure che servono al brodo. Quindi, come superare questo ostacolo? A tal proposito, sapete dirmi a quanti gradi vanno cotte le verdure al runner e per quale motivo? Fatemelo sapere nei commenti qua sotto. Invece di cuocere tutto insieme, odori e cappone, come si fa nella ricetta convenzionale, avremo la necessità di preparare il brodo vegetale che poi lo andremo a incorporare con il brodo di cappone. Se utilizzate il cappone ruspante, i tempi saranno sicuramente più lunghi rispetto al cappone utilizzato nel video che appartiene alla grande distribuzione. Un'altra nota importante: cosce, petto e ali vanno cotte separatamente in quanto necessitano di parametri diversi. Lo stesso metodo può essere applicato anche per il brodo di pollo o di manzo. Cambieranno tempi e o gradi. Fatevi sapere nei commenti qua sotto se volete maggiori dettagli. Partiamo con la ricetta, ma prima volevo invitarvi a dare uno sguardo nei link in descrizione dove potrai trovare tutti gli attrezzi che uso per le mie ricette e il link del mio canale Telegram per acquisti con sconti riservati. Tutto questo è un modo a te totalmente gratuito per sostenere me e il mio canale e permettermi di continuare a proporti nuove ricette. Grazie in anticipo se ne farai uso. Procurati un pezzo di cappone e del brodo vegetale preparato con carote, zucchine, sedano, pomodoro e cipolla. Io aggiungo anche qualche chiodo di garofano, ma è soggettivo. Avviamo il runner preriscaldandolo a 75 gradi. Fiammeggiate velocemente la pelle del cappone e rimuovete tutti i residui di piume e peluria. Imbustate il cappone. Come al solito mi raccomando rigirate la prima parte della busta per non sporcarla, altrimenti potremo compromettere la sigillatura. Aggiungete una minima quantità di acqua fredda, rigirate i lembi superiori del sacchetto e condizionate sottovuoto al massimo di aspirazione. Una volta che la temperatura dell'acqua del termoregolatore avrà raggiunto la temperatura impostata, immergete la busta e avviate la cottura per 12 ore. Nel frattempo preparate il brodo vegetale facendo prima soffriggere gli odori in un velo di olio extravergine e poi aggiungete acqua fredda da frigo. Meglio ancora se avete del ghiaccio per fare lo shock termico e ottenere un super brodo vegetale saporitissimo. Ti sei già iscritto al canale per vedere altre ricette innovative come queste? Se non lo hai ancora fatto, mi raccomando di attivare anche la campanellina per ricevere l'avviso di nuove pubblicazioni. E visto che ci sei, un bel like e condivisione con gli amici. Questo lo puoi fare anche te che sei già iscritto. Tanto tutto questo è un gesto gentile e totalmente gratuito. A me e al mio canale è un regalo graditissimo. Trascorse le 12 ore, prima di interrompere definitivamente la cottura, verificate con la pressione delle dita se la carne è cotta secondo i vostri gusti. Se risulta giusta, toglietela e se non la utilizzate immediatamente, abbattetela in acqua e ghiaccio per poi rigenerarla a 65 gradi per 30 minuti quando vi necessita. Se invece la utilizzate subito, come nel mio caso, aprite il sacchetto, separate il brodo dalla carne, filtrate con un colino a maglia fine il liquido all'interno della pentola contenente il brodo vegetale e fate bollire. Togliete le impurità qualora si formassero, poi filtrate nuovamente il tutto e il vostro brodo sarà finito.
La mia pasta preferita con questo brodo sono i cappelletti. Qua sopra e in descrizione vi lascio il link del video di come farli in casa. E con il cappone? Ottimo da mangiare come secondo con una fantastica salsa verde o disossato, sminuzzato e condito con un'insalatina fresca. Ti serve uno chef privato a domicilio per organizzare un evento? Trovi tutti i miei contatti nelle descrizioni dei video. Alla prossima ricetta, piatti chiari e amicizia lunga!